Andiamo a Felino Srabaganza con il fascino del Parmese che non ha confini e ce lo dimostra l'artista, la bella artista siciliana, cresciuta a Modena ma da poco residente a Riccione, parliamo di Sharon Mineo che in questo video legge una poesia di un nostro amico e collaboratore Nicola Comparato che è anche un poeta, lo ha conosciuto nel territorio parmese come il poeta della Valbaganza, vediamo. Faccio un saluto al mio amico poeta Nicola Comparato e ci tenevo a ringraziarlo per la bellissima poesia che mi ha dedicato che si intitola Sharon e dice ieri sera ti ho colpito facendo di capire quanto la tua semplicità sa renderti speciale e ci tenevo veramente a ringraziarlo, bellissima.